Alliste è un piccolo comune della provincia di Lecce, collocato in una valle compresa tra due vicine serre, la cosiddetta Serra Orientale e la Serra Costiera. Il suo territorio, situato sul lato occidentale della costa del Salento, è tratteggiato da lievi alture, il cui punto più alto è conosciuto come Madonna dell'Alto, per via della presenza di un'antica cappella eretta dai monaci basiliani nel X secolo. Il toponimo di Alliste deriva dalla parola Ali, che farebbe riferimento alle ali dell'arcangelo Michele. Un'antica leggenda racconta che nel IX secolo l'arcangelo salvò un gruppo di profumi che fuggirono dalla vicina Felline assediata dai saraceni. Da quel momento i sopravvissuti fondarono la cittadina di Alliste dedicando il nome del paese al suo protettore. Secondo un'altra interpretazione, il toponimo Alliste o Caggiste, come ancora oggi viene chiamata nel locale idioma, significherebbe bellissima e farebbe riferimento alle particolari caratteristiche ambientali e morfologiche del territorio. Un tempo il borgo di Alliste era circondato da possenti mura ed erano molte anche le abitazioni munite di sistemi di autodifesa. Di queste tipologie di case oggi resta come testimonianza la casa Torre, situata alle spalle della chiesa di San Quintino. Molto probabilmente, vista la sua posizione topografica, questa particolare casa vigilava l'ingresso alla terra, ossia al borgo fortificato di Alliste.